E' il momento di rivedere alcuni dei momenti più emozionanti vissuti insieme a chi della maglia bianco-rossa ne ha fatta una seconda pelle! I stopped in a bianco-rossa although he's un po' di tante so che la maglia bianco-rossa e la nostra utica a chi discontriamo se lo scopriamo sono vissuti insieme a chiudere Grazie a tutti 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 Grazie a tutti